Stamattina, con l'immarcescibile Gina, che ha fatto una notte bianca, vi racconterò la storia mirabile di un grande poeta sardo, Sebastiano Satta. Questo libro, diceva Sebastiano Satta, canta il dolore della mia gente, soprattutto della gente barbaricina. Infatti egli era nato nel 1867 a Nuoro, per cui era un compaesano, un concittadino della grande Grazia Deledda. È un poeta nato, conosciuto principalmente in Sardegna. In Italia infatti è ignorato per un mistero insolubile. Forse perché per l'atteggiamento ricorda il Carducci più deteriore, il Carducci muffa, il Carducci superato da tempo. Egli infatti fu influenzato da due grandi poeti in modo particolare, Giovanni Pascoli e il già citato Carducci. Io stesso ho sempre osservato con un certo scetticismo il lavoro poetico non complessivo, alcune cose del mio conregionale Satta. Ci sono la sua opera condensata da due sillogi estremamente rappresentative, esordì con i versi ribelli, pubblicati entrambi nel 1893, e questo libro, che fu curato dalla buonanima del professor Brigaglia, si configura molto interessante in quanto vi è inclusa, tra le altre cose, i canti del Salto e della Tanca. Ci sono le antelucane, vi sono anche delle poesie brevi, tra le quali vorrei declamare questa, che fa parte di un'altra sezione, La fanciulla, la quale è intrisa di un buon sentimentalismo. Ci sono, noterete, delle reminiscenze leopardiane. Per certi aspetti questa buona composizione ricorda appunto a Silvia di Giacomo Leopardi. La declamo senza fare troppo il pedante. Biblina, dolce figlia morta nel fior degli anni tuoi, come in un sogno. Vieni a cena, sabato ti ho una torta di uva passa e di poma di cotogno. Oh mamma mia, non voglio la mia cena, voglio solo affacciarmi a limitare, sai, ancor mi tormenta quella pena antica e non mi lascia riposare. Oh, cessata dei servi la gazzarra, ebbra, a me salga dalla siepe bruna un fremebondo suono di chitarra sotto la luna. La luna, questo soggetto ispiratore immancabile fra le raccolte dei maggiori poeti nostrani. Mi alzo, ripongo la sedia da una parte. I modelli di questa poesia ha scritto Brigaglia, due volte italiana, la prima perché è scritta nella lingua dello Stato unitario, la seconda perché è volta a collocarsi all'interno della produzione dell'Aria Coeva, anche se, come è stato osservato più volte, scontando un qualche ritardo nei suoi confronti. Sono i grandi poeti fra 800 e 900, prima il Carducci che ho citato un minuto fa, di cui Satta prende soprattutto nell'atteggiamento e nei metri, nella costruzione del verso meditato e libero. Inevitabile anche l'incontro ideale con D'Annunzio. Un poeta colto, un poeta che non c'entra nulla con la tradizione poetica sarda, che si ispira maggiormente alla poesia
estemporanea di cui abbiamo avuto degli esempi nobili, Contini, Piras e così via. Declamo ora un'altra composizione che ha destato la mia attenzione e che è dedicata al Monte Ortobene, che è stato un baricentro, il luogo dell'anima di Salvatore Satta, il quale ebbe un profondo legame con questo territorio ferace e ricco di vegetazione, per cui anche la Deledda ha scritto delle cose stimolanti sull'Ortobene. Merigiano le pecore e i pastori, elci e felci non fremono a una stanca ala di vento. Il mare si spalanca da Monte Bardia fino a Galtellì. L'ombra di un volo e un grido di rapina, l'aquila, con un dondolio lento si rimescola il branco sonolento, l'ombra di legua in seno al mezzodì. Ci sono dei versi che hanno un sapore aulico, secondo la tradizione ottocentesca, talvolta trasmettono un sapore sgradevole, sanno di retorica deteriore, talvolta invece ci sorprendono positivamente perché sono in grado di rappresentare un sentimento forte di cui Salvatore Satta, a cui ho fatto questo piccolo omaggio, è stato certamente un grande maestro. A presto.